Come va? Bentornati sul mio canale. Come sempre, prima di iniziare il video vi ricordo di iscrivervi qui sotto al mio canale di YouTube, di attivare anche la campanellina così sarete sempre aggiornati su tutte le prossime novità. Allora, come sempre video diviso in due parti e prima parte vi do il notizione, come li chiamo io, e poi nella seconda parte vi spiego meglio tutto quanto, quindi ascoltate il video fino alla fine. Allora, intanto vi dico già che parliamo un pochino dei carichi di cura, perché sto ricevendo tantissimi messaggi da parte vostra e ovviamente io vi ringrazio per tenermi aggiornato perché lo sappiamo, voi siete molti di più e quindi ci sono più casi, ci sono più casi e quindi mi tenete aggiornato anche a me. E poi dopo, nel secondo notizione, vi spiego anche che cosa sono questi benedetti carichi di cura. Quindi, partiamo subito. Adesso, seconda parte del video. Allora, ovviamente per motivi di privacy, ovviamente, anche se questa persona ha commentato pubblicamente sotto uno dei video, vabbè, io adesso qua nel video io lo chiamo Vittorio, ecco, lo chiamo Vittorio, e mi ha scritto questa cosa qua, che poi, vabbè, lui è uno dei tanti, comunque, allora lui mi scrive: buongiorno ragioniere, io ho avuto anche gli arretrati dei carichi di cura 2024, circa 1300 euro. Poi il messaggio prosegue e dice: vabbè, ne mancano ancora 1700 euro, mi può dare una risposta? Allora, adesso vi dico perché, anche perché succede questa cosa, un pezzo sì e un pezzo no. Dopo, nell'altro argomento, vi spiego perché, appunto, un pezzo sì e un pezzo no. Comunque, sta di fatto che stanno arrivando questi benedetti carichi di cura e per alcune persone addirittura parliamo di cifre che arrivano fino a 3.000 euro. Allora, diciamo che l'attesa è stata lunga, è stata estenuante, ci è voluto tantissimo tempo, di qua e di là, e c'è un motivo per cui ci è voluto così tanto tempo, c'è un motivo. E l'INPS ci spiega proprio il motivo di questa attesa. Comunque diciamo che in linea generale stanno arrivando a tutti quanti. Adesso nel secondo notizione vi spiego che cosa sono questi benedetti carichi di cura a segno di inclusione. E per farlo, tra l'altro, lo faccio agganciandomi a un messaggio dell'INPS del 17 di febbraio 2025 che in linea generale ci spiega tutto quanto. Adesso io vi faccio un brevissimo riassunto, veloce perché sennò qua diventa lunga come una quaresima, e poi qui sotto nella info box, oppure io la chiamo info box, comunque nella descrizione del video vi lascio il collegamento al messaggio dell'INPS, così ve lo potete andare a leggere tutto quanto. Io adesso vi faccio un riassuntino generale. Tra l'altro, adesso che ho parlato di descrizione del video, mi raccomando, abbonatevi al canale, al mio canale di YouTube, perché avete tantissimi vantaggi. Intanto, se selezionate il livello 2, dovete selezionare il livello 2, e avete la possibilità anche di messaggiarmi su WhatsApp, importantissimo. E poi ovviamente gli abbonati livello 2 hanno messaggi prioritari come commenti sotto i video, hanno la possibilità, ricevono automaticamente il badge, quindi il distintivo di abbonato livello 2 sotto i video e all'interno delle dirette live, che non è poco, ricevete un distintivo di riconoscimento. E poi ovviamente video esclusivi,
riservati solo agli abbonati, quindi li vedono solo ed esclusivamente gli abbonati, più tantissime altre cose. Quindi qui sotto nella descrizione del video, primo collegamento, trovate la possibilità di abbonarvi al mio canale, ma dovete selezionare livello 2. Adesso andiamo avanti e spieghiamo un attimino che cosa dice l'INPS. E l'INPS dice che ci fornisce le indicazioni sulle nuove modalità di gestione che riguardano l'attribuzione d'ufficio dei carichi di cura. E da qui si capisce anche perché sono stati così lunghi. Loro dicono che ai fini della determinazione della soglia di reddito richiesta per l'accesso all'ADI e del successivo calcolo del beneficio economico, si prevede l'attribuzione del parametro della scala di equivalenza di 0,40 al componente maggiorenne del nucleo familiare beneficiario di ADI, ok, che abbia carichi di cura, ossia, cioè oppure, nel caso in cui siano presenti nel nucleo familiare soggetti minori di 3 anni di età, 3 o più figli minori di età o componenti con disabilità o non autosufficienza. Dici perché è stato così lungo? Perché è stata così lunga questa attesa? Allora, ce lo dice proprio l'INPS. E l'INPS ci dice così, ascoltate bene, con le elaborazioni del mese di gennaio 2025 è stata avviata la nuova gestione dell'attribuzione d'ufficio del carico di cura per le domande in stato di accolta, ok? È in corso di pagamento, nonché per le nuove domande in cui il carico di cura non sia stato dichiarato nel quadro C del modello di domanda dell'ADI. E dice che nello specifico il parametro 0,40 viene attribuito d'ufficio in presenza dei requisiti richiesti. Viene applicato al componente a cui viene attribuito il parametro 1 della scala di equivalenza nel nucleo familiare dell'ADI. E in fase di analisi multidimensionale del nucleo familiare, qua entriamo in un'altra fase, i servizi sociali possono confermare il carico di cura al soggetto cui è stato attribuito d'ufficio o modificarne l'attribuzione ad altro componente maggiorenne del nucleo. Quindi in una prima parte, per quello che le cose si sono un pochino allungate, e prosegue dicendo, per le domande già accolte e in corso di pagamento, laddove non sia stato attribuito il carico di cura e siano invece presenti le condizioni per riconoscerlo d'ufficio, si procederà, nel corso delle liquidazioni delle prossime mensilità, anche al ricalcolo degli importi spettanti nelle mensilità pregresse, integrando il beneficio economico già corrisposto, che verranno erogati a conguaglio in un'unica soluzione. Quindi adesso io questa cosa qua ovviamente è scritta come solito nel linguaggio politichese, perché come sempre è scritta nel solito linguaggio politichese. Non potevo tradurvela in un linguaggio più in italiano, perché se ve la traducevo, diciamo perdeva un po' di senso logico. Quindi ho dovuto, leggervela cercando di farvi capire come funzionava. Ovviamente quello che vi ho detto è solo un estratto, quindi solo una parte di quello che è il messaggio originale dell'INPS. A questo punto io vi consiglio di andarvi a leggere tutto il messaggio, perché così almeno lo capite meglio e vi fate proprio, così capite perché e per come. Io ho preso le parti che secondo me potevano interessarci, tempi, chi lo fa, perché non lo fa, quando, come, ho cercato di riassumere brevemente. È un messaggio che è lungo tipo 2 pagine, è un PDF, quindi se voi vi collegate al link che vi ho lasciato qui sotto in descrizione del video, quasi sicuramente se usate il telefono vi chiede di scaricare un PDF, comunque un PDF dell'INPS, io l'ho aperto, quindi non è che l'ho aperto io, quindi non è che... e ve lo leggete tutto. Se non avete voglia,
quello che vi ho detto più o meno potrebbe andare bene. Bene, con questo è tutto, io vi ringrazio per avermi guardato, vi ricordo di iscrivervi qui sotto al mio canale di YouTube, di attivare anche la campanellina così sarete sempre aggiornati su tutte le prossime novità. E noi ci vediamo in un prossimo aggiornamento sempre qui sul mio canale di YouTube. A presto, ciao!